La Coppa Triveneto è il trofeo che mette di fronte le vincitrici delle Coppe Veneto, Trentino e Friuli Venezia Giulia. L'edizione 2012, ospitata dal Veneto a Chioggia, è stata l'occasione per rinsaldare l'unità di intenti dei 3 comitati regionali del nord-est italiano. Abbiamo sempre guardato in questi ultimi anni, almeno da quando sono presidente io, al Veneto come una regione di riferimento per tutto quello che sta facendo. Anche in questo momento le interviste che state facendo voi da noi non esistono, quindi rappresenta il top per quanto ci riguarda noi. A livello giovanile facciamo tanti tornei insieme, ci sono anche dei rapporti anche a livello nazionale di comune accordo, quindi insomma siamo molto contenti. Il Veneto collabora con queste 2 regioni su tantissime manifestazioni, non solo sportive ma anche in altri settori come quello arbitrale, come quello degli allenatori e come quello dei giudici unici. Credo che sia importante scambiare queste esperienze tra comitati certamente vicini ma anche diversi, sia come quantità numerica ma anche come metodologia di lavoro. Nel femminile in campo il Maxa di San Bonifacio, le trentine dell'Argentario e le ragazze di San Giorgio di Nogaro. Ineccepibile il risultato finale con il Maxa che ha sconfitto per 3-0 entrambe le avversarie ed ha conquistato la Coppa Triveneto dopo aver già vinto campionato e Coppa Veneto. Siamo riusciti ad esprimere una buona pallavolo. Sono contento di quello che hanno fatto le mie ragazze da un punto di vista sia di approccio alla partita con la mentalità giusta ma anche per quello che hanno espresso da un punto di vista tecnico. È andata meglio di come è andata la Coppa Veneto? A livello di prestazione perlomeno, poi come risultato abbiamo vinto, per cui benissimo. Sono fortunato che comunque ho delle ragazze che non si stancano e hanno sempre voglia di vincere, quindi non ho trovato nessun calo, sinceramente pensavo peggio dopo aver ottenuto la vittoria del campionato. Invece sono contento per come stanno affrontando gli allenamenti in questo periodo, quindi non è assolutamente difficile, sono brave loro. Piazza d'onore per le friulane della San Giorgina. All'interno del loro roster un atleta non ancora quindicenne che di recente si è messa in luce in maglia azzurra. La selezione per la nazionale pre-juniores, sono appena tornata sabato, siamo andate a Castelnova del Monte in provincia di Reggio Emilia e abbiamo fatto un torneo in cui siamo arrivate seconde, ma abbiamo giocato bene anche lì, contro la Yamamai e io ho vinto il premio come miglior giocatrice. Ed oltre che in quella competizione, la giovanissima Sofia è stata premiata anche nella Coppa Triveneto come la miglior giocatrice in campo. Una grande soddisfazione allenarla, di giorno in giorno la vediamo crescere ed è bellissimo anche ricevere i premi. Insomma, adesso lei è stata anche convocata nella nazionale pre-juniores e per noi è un grande orgoglio. Mencarelli crede molto in lei ci vive, ha una passione enorme per questo sport, ha delle doti fisiche non indifferenti. Inoltre è allenata molto bene dalla Bellinetti, l'allenatore della San Giorgina, e poi ha avuto anche l'occasione di farla titolare in un campionato di Serie C che non è di poco conto per una ragazza di 15 anni, quindi può crescere in maniera adeguata. Medaglia di bronzo per le trentine dell'Argentario, altra formazione con un piccolo record. Il capitano Foresti ha perso il conto delle Coppe Triveneto disputate. Fortunatamente con la società dell'Argentario ne ha potute giocare tante, siamo 7-8. E è sempre una lotta molto dura perché per noi trentine quando usciamo dalla regione incontriamo squadre molto attrezzate con delle atlete molto forti. Sono state 2 partite giocate a buon livello, anche se appunto il risultato non è stato favorevole per noi, però ci ha dato modo di scontrarci con delle realtà importanti. Cala il sipario sull'edizione 2012 della Triveneto che per la prima volta non chiude il cammino di coppa di queste formazioni regionali. Da quest'anno c'è la Coppa delle Alpi contro le vincenti di Coppa Liguria, Lombardia e Piemonte. Il Veneto quest'anno ha vinto nel settore femminile dopo 3 anni di vittorie nel settore maschile e alla Maxa Est l'onore di tenere alto il Veneto alla Coppa delle Alpi che si svolgerà il 1° maggio presso il nuovissimo Centro Pavesi di Milano. Più sport and volley, tutto per il volley e beach volley.
Competenza, esperienza, convenienza. Per atleti e società sportive, più Sport & Volley lo trovi a Padova, in via Tiziano Aspetti, a Vicenza in via Nicolò Vicenza